Tastalo è una piccola bottega cittadina con un sapore paesano che nasce 4 anni fa, precisamente nell'ottobre del 2019. È una bottega a conduzione familiare che mira principalmente a promuovere i prodotti del territorio di Piana degli Albanesi, paesino da cui noi proveniamo, e che si muove anche nell'ambito di prodotti di altre zone limitrofe a Piana, purché siano siciliane e artigianali. La nostra storia affonda radici un po' più lontane rispetto all'apertura del nostro punto vendita, in quanto papà, titolare dell'attività, conosce e commercia già tutti i prodotti del territorio in città da molti anni. E poi c'è mamma, che invece ci mette la sua esperienza in quanto già figlia di commercianti nell'ambito, sia di panificatori che di vendita, ecco, di salumeria, formaggeria e vineria nel nostro paese. I prodotti che principalmente vendiamo nel nostro negozio sono sicuramente quelli che provengono da Piana e quelli che principalmente producono lì. Sono sicuramente il pane cotto a legna con sola farina di grano duro, i formaggi classicamente chiamati la tuma o il primosale che provengono da latte o vino, e il caciocavallo ad esempio di vacca cinisara, che ovviamente vanno a costituire, insomma vanno a riempire un banco anche ricco di altri prodotti che siano pur sempre siciliani ma diversi, ecco, in più, anche a volte più innovativi rispetto a quello che si trova da noi. Questi prodotti possono anche essere degustati qui, ad esempio vengono inseriti spesso nei nostri taglieri di salumi e formaggi, anche da abbinare ai vini che producono su da noi a Piana. Uno dei prodotti più richiesti dalla nostra clientela, il famosissimo cannolo, il cannolo di Piana degli Albanesi, ottenuto da 2 ingredienti semplicissimi ma di alta qualità, come la cialda, friabile, croccante, ancora prodotta a mano artigianalmente dai nostri pasticceri, e dalla ricotta di pecora finemente lavorata. Il prodotto che trovate qua è sempre preparato al momento, espresso, e si può sia portare a casa e mettere nelle vostre tavole, sia consumarlo qui nel nostro dehors.